Ci saranno ancora alcuni passaggi, ma ragionevolmente ci avviciniamo al punto finale. Un vertice meno lungo del previsto, quello di oggi sulle autonomie, al termine del quale il premier Giuseppe Conte ha parlato di passi avanti e si è detto fiducioso di essere ormai addirittura d'arrivo. Di certo, nel corso della riunione alla quale hanno partecipato il vice premier Luigi Di Maio e tra gli altri i ministri Erika Stefani, Marco Bussetti e Sergio Costa, assente Matteo Salvini, è stato soppresso l'articolo 12 del testo redatto dalla Veneta Stefani, quello sulla scuola, un punto, l'istruzione, sul quale il Movimento 5 Stelle non era disposto a cedere e alla fine l'ha spuntata. L'articolo sull'assunzione diretta dei docenti su base regionale, come chiedeva la Lega, è stato depennato. Del resto il premier Conte lo sottolinea più volte: è un negoziato tra Stato e regioni e lo Stato non ha intenzione di cedere tutte le competenze richieste dai governatori. Abbiamo trovato un punto di equilibrio su questo fronte. Probabilmente lo preannuncio e poi ovviamente avrò modo di parlare direttamente ai governatori direttamente interessati. Non avranno tutto quello che hanno richiesto, ma ci sta. Dobbiamo entrare nell'ottica che è un negoziato tra Stato e Regioni e il negoziato significa reciproche concessioni. Il ministro Stefani affida il suo commento ai social. Su sanità, ambiente e sviluppo economico sono state accolte le richieste delle regioni, una svolta per il territorio, per i cittadini e per le imprese. L'autonomia funziona però se c'è quella finanziaria. Non accetteremo nessun compromesso, scrive Stefani. Alla fine, quello che doveva essere il D-Day si conclude con un altro ennesimo rinvio, pare probabilmente alla prossima settimana.